Guys, kain muna tayo ng pizza. Pizza margarita con salchicha. Yan po. Kain tayo guys. Kain tayo mga guys. Kasi solo ora non mangiato pranzo, non mangiato tutte le sera, sono mangia qualcosa sempre. Quello guys, insalata e pizza margarita con salsicce. Buonasera Gian. Come andiamo? Bene bene, grazie. E allora? Vieni, mangia una pizza. L'hai presa qui? Lei è venuta ieri sera. Mangia, Gian. L'hai presa? Aspetta, io sta. Vuoi mangia una pizza? L'hai presa qui? Sì, lei, non lo so ora con dove è lei. Ah, La ragazza? Ieri è venuta Gian. e io Qui. alla casa che non Una so- ora qui ha bevuto dove campare, poi ha fatto Ma ordine. di notte. Verso alla 8, e poi ho ordinato la E domani alipi di parte, ha pollo. detto. No, sabato No, ha detto mattina. venerdì, ha detto. No, venerdì parte? Domani venerdì. Ah, non Così è sapevo. sentito? Non so, perché 5 giorni la casa l'ha presa a casa Ale. È venuta a sabato, quando è venuta a sabato? Non sapevo. Mangia Gian. No, mangiate. Ci vediamo dopo. Va bene, dopo io mando messaggio con lei, io voglio sentire io quando saluto vai un via. bacione. Bene, va bene. Che è il principe azzurro che ti vuole bene. Ecco, io te lo dico, ho passato sui principi a solo tua. Appunto. Italiano. Lui è single, ti piace con. Questo è spagnola. Yung binigyan ko ng apartment dyan. Kakilala kong Italiano. Klase niya. Buono. Novo. Quella pizzeria Novo di là. Novo aperto. Bagong bukas na pizzeria. Customer din namin ang may-ari. Kain tayo mga guys. Tapos soft drinks. Panta. Di ko kaya ubusin yan. Ang matitira. Mamaya naman hating gabi. Tag bukas ng umaga bago ako uwi. Mag-almusal ako. Okay guys. Kain tayo mga guys. Lagi na lang kasi ako bumibili sa try minsan insalata de riso. Bukas pag may time magluto ako, magsaing ako. Tapos magulay. Yun naman kasi ako ng medisina kaya kain muna ako ng gamot. Kaya kumain muna ako. Bumili ako ng pizza muna. Habang walang customer. Tapos kung basahan ng sahig. Lahat-lahat. Maaga pa ako dito. Alas 5:20 nandito na ako. Hanggat sa Okay. Okay, bye-bye. Thank you. Thank you so much, guys. Masarap siya. Pizza, yung gamit niya, kahoy. Hindi electric. Kaya masarap. Hindi siya electric. Masarap talaga pag ang pizza ang ginagamit yung kahoy. Okay, goodbye. Okay, guys.